Oggi leggiamo insieme Lupo, lupo, ma ci sei? Lupo, lupo, ma ci sei? Se ci fossi, ti mangerei. Poi a nuotare me ne andrei. Di chi sono quelle impronte? Vieni avanti, fatti sotto. Voglio darti un bacio in fronte. Se ti avvicini, lupo, ti legherò. Non ci provare, meglio di no. I tuoi occhi, li riconosco. Smetti di urlare e andiamo a fare un giro nel bosco. Non mi piace la tua linguaccia. Ma sono io, non riconosci la mia faccia? Mi fa schifo il tuo naso bavoso. Ma dai! Sono solo un ragno, un po' peloso. Cosa c'entrano le uova? Vuoi per caso una frittata? Ma no, è solo per farti fare una risata. Più le zampe, per favore. Ma perché fai tanto rumore? Hai dei denti esagerati. Cosa dici? Sono solo una tipa che vola sui prati. Perché hai le orecchie così? Guardale bene. E poi vieni qui. Non ci casco, pussa via. Non fare la sciocca. Sono la mamma, cappuccetto mia. Ciao bimbi, un basso grande a tutti.